storia dell'arte, ha un master in lettere, si occupa di Leonardo da molti anni, in particolare sui messaggi matematici della costruzione visiva della Gioconda. Quindi è la prima volta, mi diceva, per lui parlare di Leonardo da Vinci in Italia, perché il suo paese è conosciuto, è un po' emozionato e vi chiedo di fargli sentire che siamo italiani con un piccolo applauso. Ovviamente è un argomento complesso, Pavel cercherà di darci con delle slide un'immagine sequenziale chiara, cercando e sforzandosi, perché così mi ha chiesto, di parlare italiano e quindi ho ben gradito, e ci porterà in questo viaggio. Come sapete, anche in altre conferenze abbiamo parlato di numeri, Leonardo ragionava per codici binari, quindi questa è la dimostrazione plastica, che quello che vedremo tra poco è quello che dicevo prima, cioè l'immagine è la parte finale di qualcosa visibile per Leonardo. Perché quello che noi vediamo può sembrare semplicemente un frutto creativo, no? Un risultato estetico. No. Per arrivare a quel risultato estetico occorre un processo di sintesi di numeri. E con i numeri Leonardo ci andava a nozze. Ecco perché adesso porteremo questo discorso in particolare proprio finalizzato a quella che è comunemente chiamata la Gioconda, ma io chiamo la donna dell'Umbra. Quindi adesso lascio la parola a Pavel e così potrà partire e illustrarci queste nuove teorie che porterà a conoscenza di tutti noi. Va bene? Grazie Pavel. Signore e signori, grazie per essere qui, per la vostra presenza e per il vostro desiderio di partecipare a questa conferenza, la matematica di Leonardo e l'identità della Gioconda, con il titolo alternativo Il mondo numerico e matematico nella pittura di Leonardo da Vinci. Congratulazioni agli organizzatori di questo festival. Complimenti ai padroni di casa che ti hanno accolto in questo meraviglioso edificio architettonico, grazie a tutti gli sponsor. Oggi, a partire dalle ore 16, ho avuto il particolare piacere di assistere alla conferenza sostenuta da Francesca Brunelli, per la quale rivolgo collegiali apprezzamenti. Per favore, anche se la mia persona conta meno, permettimi di presentare. Sono il ricercatore nel campo dell'arte, pubblicista e scrittore Pavel Floresco, autore di studi e volumi sull'opera di Constantin Brancusi, il padre e il mentore della scrittura moderna, rispettivamente su vari dipinti del titano del Rinascimento Leonardo da Vinci, ma non solo. Nell'anno 2015 il centro di ricerca, documentazione e promozione Constantin Brancusi della città di Târgu, Romania, paese d'origine dell'artista, mi ha conferito il titolo onorifico di ambasciatore di Brancusi durante gli eventi dedicati di quell'anno e nel 2024 sono diventato membro del comitato scientifico del Centro Studi Leonardeschi, presieduto da Silvano Vincenti, critico storico dell'arte che non ha bisogno di presentazioni aggiuntive. Negli anni 2022 e 2024 ho pubblicato per esempio a Parigi nella rivista Ligea Dossier sull'arte due studi sull'opera di Constantin Brancusi e sul rapporto della sua scultura con la sezione aurea o la sezione divina. L'éclairement sacré, proto-aritmétique et sculpture moderne, l'illuminazione sacra, proto-aritmetica e scultura moderna, rispettivamente, Brancusi, le code de Dieu et la clé de la création. Brancusi, il codice di Dio e la chiave della creazione. La rivista in questione è curata a Parigi da Giovanni Lista, critico e storico dell'arte, italiano residente a Parigi, direttore di ricerca del Centro Nazionale per la Ricerca Scientifica in Francia. Per quanto riguarda la mia ricerca sull'opera pittorica di Leonardo da Vinci, nell'anno 2019 i giornalisti di Artnet News hanno descritto la mia teoria sull'identità della Gioconda e la notizia è stata diffusa a livello globale,
Ma per sviluppare questa teoria incompleta al momento ho deciso di pubblicare, insieme alla mia collaboratrice Carmina Felice, un libro dedicato al rinomato dipinto esposto al Museo del Louvre, La Gioconda, chimera delle figure magiche. Il volume ha anche una versione inglese, The Mona Lisa, Chimera of Magical Figures. Entrambi i libri sono pubblicati a Roma da Armando Editore con introduzione di Silvano Chigetti intitolata Leonardo il recupero dell'uomo nella sua totalità culturale, esistenziale e creativa, introduzione di cui leggerò solo oggi qui alcune frasi. Silvano Chigetti. Il libro scritto da Fabio Floresco e Carmina Felice, La Gioconda, chimera delle figure magiche, si iscrive a pieno titolo in questo nuovo orientamento interpretativo della Gioconda e di alcune opere storiche di Leonardo. Si tratta di un libro frutto di una ricerca accurata e organica che pone l'accento sulla dimensione della matematica e del suo uso in Leonardo intrisi di tratti mistico e metafisici. Le ricerche e le interpretazioni che Floresco e Carmina Felice traspongono in questo libro sono originali, argute e acute che vanno a merito dei due autori. Il volume contiene vari capitoli tematici, ma quello molto rilevante per questa conferenza è intitolato Leonardo e la matematica. In questo capitolo sono presentate con argomenti biografici e bibliografici le preoccupazioni di Leonardo da Vinci nello studio della scienza dei calcoli e di sicuro la sua amicizia e collaborazione con il celebre matematico Luca Pacioli, ma non solo. Ricordiamo che la sua formazione fu anche influenzata dalle opinioni sul ruolo della matematica nell'arte del suo maestro Andrea del Verrocchio, nonché dai trattati del matematico Paolo dal Pozzo Toscanelli. Ma perché un'immagine vale più di 1000 parole, oggi presenterò una per una alcune illustrazioni pubblicate nel libro menzionato, immagini che evidenziano una serie di coincidenze molto interessanti nell'opera pittorica di Leonardo da Vinci. Nella prima illustrazione, che si riferisce al dipinto La Gioconda, si osserva come ovviamente la figura 2 è una delle soluzioni interpretative del capolavoro. Il personaggio espone due dita sopra il polsino, l'indice e il medio. Le estremità del ritratto ci permettono di vedere due basi di alcune colonne. La strada laterale, vicino alla spalla destra della Gioconda, sinistra parte del visualizzatore, ha anche la forma del numero 2 scritto in corsivo. Il ponte prossimo alla spalla sinistra può essere considerato un corrispondente della stessa figura, perché questo ponte collega due sponde o due mondi. Tutto risultò in modo chiaro dalle immagini esposte, dove pertinente non è il fatto che Mona Lisa ha due occhi o due braccia, ma il fatto che la stessa figura 2 esiste ancora dove non è esplicita. Due dita sopra il polsino, due basi di alcune colonne, due sponde, un percorso che ha la forma del numero 2 scritto in corsivo. C'è un'altra corrispondenza e coincidenza rilevante. Attraverso un procedimento di calcolo atipico, conversione alfanumerica delle lettere dell'alfabeto italiano ma senza influenze straniere, seguita dalla somma aritmetica dei risultati ottenuti e dalla riduzione matematica dei decimali, si ottiene la stessa cifra, 2. Da notare che in matematica la somma delle cifre di un numero naturale in una base di numerazione consiste nella somma di tutte le sue cifre. Nello stesso tempo, la riduzione matematica dei decimali consiste nella somma aritmetica delle cifre di un numero. Per esempio, 11 è uguale a 1 più 1 è uguale a 2. Quindi, Mona Lisa
nome scritto con una sola lettera M dallo storico dell'arte Giorgio Vasari, come nel dialetto toscano e non come nell'italiano letterario, è uguale a 74 uguale a 7 più 4 uguale a 11 uguale a 1 più 1 uguale a 2. L'elenco delle coincidenze continua perché la situazione si ripete anche nel caso del nome Gioconda. Calcolando si può scoprire come quella lettera H marcata sul retro del ritratto, considerata da Pietro Cemarani come l'iniziale della versione popolare toscana Onda per il nome Gioconda o Gioconda, è un altro sinonimo per due. La Gioconda, vale a dire Gioconda o Onda, è uguale a 38, uguale a 3 più 8, uguale a 11, uguale a 1 più 1, uguale a 2. L'elenco delle coincidenze continua. Silvano Vincetti, già menzionato, afferma che nel caso della Gioconda il modello utilizzato da Leonardo fu anche il suo apprendista Gian Giacomo Caprotti, conosciuto come Salai, tutto in correlazione con la preferenza del pittore per l'espressione artistica del mito dell'androgino. Il soggetto è stato approfondito da Silvano Vincetti nel suo libro intitolato Il segreto della Gioconda, dove sono presentati i momenti di una scoperta favolosa che ha fatto il giro del mondo. L'esistenza di alcuni segni grafici più leggibili sul dipinto, come il numero 72 tra le arcate del ponte, rispettivamente le lettere L, probabilmente l'iniziale del nome Leonardo, e S, probabilmente l'iniziale dell'appellativo Salai. Per pura coincidenza o forse no, entrambi i nomi, analizzati attraverso lo stesso procedimento, conversione alfanumerica delle lettere dell'alfabeto italiano senza influenze straniere, seguita dalla somma aritmetica dei risultati ottenuti e dalla riduzione matematica dei decimali, danno come risultato la stessa cifra, 2. Da notare di nuovo che i nomi scelti sono Leonardo e non Leonardo, rispettivamente Salai e non Gian o Giacomo, quindi la possibilità di una coincidenza diventa discutibile. Leonardo è uguale a 74, uguale a 7 più 4, uguale a 11, uguale a 1 più 1, uguale a 2. Salai è uguale a 38, uguale a 3 più 8, uguale a 11, uguale a 1 più 1, uguale a 2. Ancora una volta l'elenco delle coincidenze continua. Nello stesso dipinto, la Gioconda, il ricercatore Bosco Contici ha visto a destra e a sinistra della Gioconda due figure sfocate, entrambe dipinte in modo speculare, una verticalmente e l'altra orizzontalmente. Si tratta di un 5 e di un 6, osservabili a occhio nudo, nascosti nel paesaggio sullo sfondo. Ovviamente, ancora una volta, la loro somma aritmetica e la riduzione matematica dei decimali per il risultato ottenuto fa ancora 2. 5 più 6 uguale a 11 uguale a 1 più 1 uguale a 2. Anche il nome della madre dell'artista, Caterina, riceve lo stesso status numerico, la figura 2. Il procedimento di calcolo è lo stesso. Caterina è uguale a 65, uguale a 6 più 5, uguale a 11, uguale a 1 più 1, uguale a 2. Una tale coincidenza multipla può offrire nuovi indizi sul vero sé del misterioso personaggio, che non dovrebbe essere confuso con il modello che l'artista ha impiegato, Madonna Lisa del Giocondo Lisa Gherardini, persona alla quale, secondo l'opinione di Sigmund Freud, il pittore aveva trovato le caratteristiche particolari, soprattutto il sorriso enigmatico della sua mamma, raffigurata qui in modo idealizzato. Anche Carlo Pedretti, che pensava che la donna ritratta nel dipinto fosse in realtà Pacifica Brandani, non ha escluso l'ipotesi di una trasfigurazione della madre dell'artista, Caterina, riferendosi allo stesso Sigmund Freud.
L'equivalenza matematica tra tutti questi nomi, Mona Lisa, Gioconda, Leonardo, Sala, nomi di Caterina, nomi che ricevono attributi comuni, può essere interpretata come segue. Per realizzare un ritratto idealizzato della sua mamma, Caterina, ma come ideale di femminilità e maternità universale, come ideale di maternità universale, il maestro ha impiegato i suoi tratti faciali, nativi, genetici o sospettati di essere ereditari, motivi per cui è stata formulata l'ipotesi di un possibile autoritratto femminizzato dell'artista. Tratti materni, in parte ritrovati ad altre persone, come secondo Giorgio Vasari, Sigmund Freud, e il rinomato documento scoperto da Armin Schlechter nella biblioteca dell'Università di Heidelberg, Germania, il modello Madonna Lisa del Gioconda. Tratti non necessariamente femminili, ritrovati a Sala, il suo apprendista, una teoria di Silvano Vincenti. Senza pretendere alcun confronto inadeguato, l'artista ha proceduto così quanto, per esempio, non si è tirato nella sua propria immaginazione, ma ha cercato nelle strade persone appropriate per raffigurare Tita nel cenacolo. Notiamo ancora una volta che Leonardo da Vinci e la sua mamma sono stati separati troppo presto e il pittore ha mantenuto giusto vaghi ricordi di quel periodo della sua infanzia. Ma ancora una volta l'elenco delle coincidenze continua. Un altro esempio, tanto convincente o conclusivo in questo senso, esiste nel caso dell'opera Leda col Cigno, perduta, ma conservata in riproduzioni di vari maestri del pennello, come Francesco Melzi per esempio, dove non è significativo l'argomento che il carattere femminile ha due occhi o due gambe, ma la circostanza che i punti di riferimento sono anche raggruppati due personaggi principali, due uova rotte, due pezzi di ogni uovo e due neonati di ogni uovo. Anche se il titolo del lavoro, originale o attribuito, falso o corretto, si tratta di una creazione il cui conosciuto personaggio femminile di origine mitologica ha un appellativo che porta ancora la cifra rispettiva, 2. Il procedimento di calcolo è lo stesso. Conversione alfanumerica delle lettere dell'alfabeto italiano senza influenze straniere, seguita dalla somma aritmetica dei risultati ottenuti e dalla riduzione matematica dei decimali. Leda uguale a 10 più 5 più 4 più 1 uguale a 20 uguale a 2 più 0 che alla fine fa 2. La presenza visibile e la ripetizione estetica della figura 2 sul rinomato lavoro Leda col Cigno, completata dal comune risultato aritmetico ottenuto tramite la conversione alfanumerica del nome della figura leggendaria, sono attributi che inducono l'idea che abbiamo davanti ai nostri occhi non solo un raggruppamento espressivo degli elementi messi in scena, ma anche lo strumento utile per la divulgazione del codice di comunicazione dell'autore, vale a dire una prova persuasiva che l'esistenza simbolica dello stesso numero nella Gioconda non è casuale, non appartiene all'azzardo. Tuttavia, anche a un geniale creatore nel cui lavoro niente è disordinato o incidentale, non possiamo escludere l'eventualità di una catena di coincidenze, ma taluni fatti disorganici sono meno probabili, perché i calcoli, se possono essere così chiamati, non portano allo stesso effetto la figura 2 quando sono effettuati e applicati ad altri nomi di donne, Pacifica, Brandani, che secondo l'opinione del famoso ricercatore storico dell'arte Carlo Pedretti è la vera Gioconda, Isabella d'Este, Cecilia Gallerani, Lucrezia Crivelli o Borgia, Aldiera Giovanni, Beatrice Sforza, Francesca Lanfredini, Costanza De Avalos e così via. In questo senso, la ricercatrice Carmina Felici, coautrice del libro presentato oggi, considera che
Fortunatamente, esiste un antico principio latino tramite il quale possiamo fare la differenza tra una coincidenza e un atto premeditato. Il principio rispettivo è ben conosciuto, utilizzato fin dall'antichità e anche prima, per conseguenza accettato nel corso del tempo, diventato indiscutibile nel nostro periodo, senza la necessità di affermazioni aggiuntive. Testis unus, testis nullus. Ricordiamo che altre antologie di aforismi latini riproducono il pensiero citato anche nelle versioni unus testis, nullus testis e una testis, nulla testis, con significato identico, un testimone unico e un testimone inutile. In traduzione approssimativa si può dire che per stabilire la verità abbiamo un bisogno fondamentale più di un testimone o di una sola riprova. In altre parole, se un certo fenomeno si ripete una, due o tre volte, possiamo parlare di una circostanza, ma se questo avvenimento si osserva di frequente, quindi non siamo in grado di ipotizzare un gioco d'azzardo, ma un'azione predefinita o premeditata. La questione è stata studiata altresì da Paul Valéry nel suo saggio intitolato Introduzione al metodo di Leonardo da Vinci, nota e digressione, saggio dalle cui pagine possiamo rileggere qui oggi alcune considerazioni. Paul Valéry: se stavo gettando i dadi su un pezzo di carta, stavo facendo apparire solo le parole testimone dell'incapacità del pensiero. Leonardo da Vinci non ha alcun legame con questi disordini. La predilezione del vinciano per lo stesso digito 2 è evidente ancora in altre situazioni, non solo dove i personaggi principali sono rappresentati 2 per 2. Uno degli esempi eloquenti è il dipinto Salvator Mundi, attribuito a Leonardo da Vinci. Qui dobbiamo osservare alcune finezze con maggiore significato, vale a dire 2 fasi suggestivi. Il gesto di santificazione correlato con quello di sostenere il mondo come una sfera di cristallo. 2 dita incrociate in segno di benedizione. Tutti questi aspetti vengono a completare per quanto possibile lo scenario più o meno plausibile di questo codice di comunicazione dell'artista, predefinito in modo aritmetico tramite la cifra 2, scontrata nel dipinto Salvator Mundi, così nella Gioconda di Da Colcigno, Madonna del Garofano, in altre opere di Leonardo come per esempio Annunciazione, Vergine delle Rocce, dove possiamo distinguere vari gesti con 2 dita. Altre rappresentazioni di personaggi principali o secondari, raggruppate 2 per 2, esistono ugualmente attraverso diverse opere come il Battesimo di Cristo, un dipinto di Leonardo da Vinci in collaborazione con il suo maestro Andrea del Verrocchio, dipinto in cui osserviamo 2 mani sul bordo superiore, 2 personaggi in primo piano e 2 angeli sullo sfondo. Per quanto riguarda la legittimità storica di tutti questi risultati numerici, aritmetici o matematici, apparentemente caotici, sono necessari alcuni chiarimenti. Il Battesimo di Cristo, realizzato da Leonardo e dal suo maestro Verrocchio, ci fornisce una delle prove più importanti a favore dell'idea che la predilezione del vinciano per la rappresentazione simbolica della figura 2 è una costante della sua carriera, esistente fin dall'inizio della sua attività, e non una caratteristica storicamente evoluta o gradualmente formata solo dopo diverse fasi della sua evoluzione artistica. Il dipinto Salvator Mundi, attribuito a Leonardo, e l'affresco Il Cenacolo forniscono il pretesto per confermare la correttezza, la presunta correttezza della soluzione numerica, non numerologica, per l'interpretazione dell'opera pittorica di Leonardo da Vinci. La conversione alfanumerica delle lettere dell'alfabeto italiano senza influenze straniere, seguita dalla somma aritmetica dei risultati ottenuti e dalla riduzione matematica dei decimali. La predilezione di Leonardo per il ricco simbolismo della figura 3, questa volta la figura 3, un
contrassegno dichiarato della Trinità. È evidente ad esempio nel conosciuto lavoro Ultima Cena, dove gli apostoli sono ovviamente rappresentati in gruppi di 3 per 3 per 3. Ci sono anche 3 finestre sul retro della stanza. Nel dipinto Salvator Mundi ci sono 3 punti enigmatici sulla sfera di cristallo. In aggiunta presentiamo una nuova scoperta. C'è ancora una strana coincidenza che il genio del Rinascimento avrebbe potuto conoscere e artisticamente esprimere tramite la matematica del caos apparente. È un evento davvero impressionante che suggerisce la capacità sacramentale del genio del Rinascimento. Gli appellativi italiani di molti missionari, Andrea, Bartolomeo, Filippo, Giacomo, Matteo, Pietro, Tommaso e di Salvatore, Gesù, sono equivalenti alla stessa cifra, 3. Per esempio, Gesù è uguale a 48, uguale a 4 più 8, uguale a 12, uguale a 1 più 2, uguale a 3. Recapito e conclusione. Il volume oggi presentato contiene anche un riassunto, le cui frasi possono servire come conclusioni di questa conferenza. C'è ancora una chiave di interpretazione con la quale siamo in grado di determinare in modo interdisciplinare, attraverso l'estetica matematica, linguistica, semiotica e aritmetica, fotografia, non soltanto con l'aiuto della storia o della critica dell'arte, la misteriosa identità così controversa del personaggio nel più conosciuto dipinto di Leonardo e anche nella più famosa pittura di tutti i tempi, la Gioconda, forse Pacifica Brandani, forse Elisa Gherardini o un'altra persona. La chiave in questione è apparentemente atipica, ma in realtà è stata utilizzata fin dall'antichità nell'arte dei grandi maestri dei misteri, e la sua utilizzazione a favore di un completamento dell'enorme elenco di significati del capolavoro porta a risultati molto interessanti. Tutto viene a rispettare il consiglio dell'autore, non mi nega chi non è matematico in linea principio, e a confermare l'affermazione del padre della psicoanalisi, Sigmund Freud. Si tratta di una rappresentazione della madre dell'artista Caterina e del suo enigmatico sorriso. Notiamo che Leonardo da Vinci e la sua mamma sono stati separati troppo presto e il pittore ha mantenuto giusto vaghi ricordi di quel periodo della sua infanzia. Anche Carlo Pedretti, che pensava che la donna raffigurata nel dipinto fosse in realtà Pacifica Brandani, non ha escluso l'ipotesi di una trasfigurazione della madre dell'artista Caterina, riferendosi allo stesso Sigmund Freud. Per realizzare un tale ritratto idealizzato della sua mamma Caterina, ma come ideale di femminilità e maternità universale, il maestro ha impiegato i suoi tratti faciali nativi, genetici o sospettati di essere ereditari, motivi di cui è stata formulata l'ipotesi di un possibile autoritratto femminilizzato dell'artista. Tratti materi in parte ritrovati alle altre persone, come per esempio Gian Giacomo Caproti, conosciuto come Sala, una teoria di Silvano Vincetti. Operando con lo stesso procedimento, i segni grafici e i numeri appena percepibili scoperti sul famoso quadro possono essere decifrati e provano la possibile veridicità, la presunta veridicità della teoria presente. Nello stesso tempo, la presunta correttezza del metodo applicato nel volume presentato può essere verificata con successo su altre creazioni, crittogrammi, cruciverba o ideogrammi concepiti di uno che è riconosciuto in tutto il mondo come un titano del Rinascimento. Il libro ha un seguito scritto, che è in fase di elaborazione editoriale, pronto per la pubblicazione, con il titolo La Gioconda, il fascino della madre terra. Per coincidenza o forse no, il termine terra fa ancora due e conferma con precisione matematica l'equivalenza identitaria tra la persona ritratta, espressione del microcosmo,
il paesaggio sullo sfondo, il macrocosmo. Terra uguale a 56 è uguale a 5 più 6 è uguale a 11 è uguale a 1 più 1 è uguale a 2. La teoria della correlazione tra il personaggio principale, Mona Lisa, il microcosmo, e il pianeta madre, il macrocosmo, è stata formulata anche da altri ricercatori storici e critici dell'arte come ad esempio Martin Kemp o Fritjof Capra, ma per la prima volta lo abbiamo dimostrato matematicamente. Martin Kemp. Quando nella mia monografia ho dovuto prestare particolare attenzione alla Gioconda, ho interpretato il dipinto attraverso il concetto di microcosmo, in cui la geologia della Terra e l'anatomia del corpo umano entravano in congiunzione. Fritjof Capra. Il tema centrale del dipinto più famoso dell'artista è il potere procreativo della vita, sia nel corpo femminile che in quello della terra vivente. In conclusione, possiamo affermare che nel capolavoro del titano rinascimentale, Leonardo da Vinci, abbiamo non solo un volto di una donna, niente di più, ma anche un ritratto personificato del pianeta vivente, nel quale il subconscio di ogni uomo ritrova le sue origini primordiali. Questa nozione, il pianeta vivente, riceve, attraverso l'opera di Leonardo da Vinci, connotazioni o significati puramente scientifici e non necessariamente religiosi. Una tesi dimostrata con precisione matematica di Pavel Cioresco e Carmina Felice. Domani, a partire dalle ore 15:30, aspettiamo con particolare interesse la conferenza annunciata da Giuseppe Fusari, Dissonanze e tangenze, il rinascimento cristiano e la legione degli stranieri. Sono Pavel Cioresco, vi ringrazio per la gentile attenzione, grazie per l'ascolto e per il vostro tempo. Cordiali saluti. Grazie. Desidero ringraziare il dottor Floresco che mi ha chiesto di non aprire il dibattito perché si è sforzato molto a parlare in italiano e quindi voleva parlare la nostra lingua. Lo ringrazio molto, mi ha fatto molto piacere ospitarlo. Questa ovviamente è un'altra nuova teoria in fase di definizione. Come vedete, gli studi, le ipotesi sono sempre in continua evoluzione, quindi riuscire a definire Leonardo è sempre molto complesso. E meno male che ci sono persone, studiosi, accademici, scienziati che si occupano quotidianamente di ricercare non le risposte, perché le risposte sono molto semplici, ma le spiegazioni a quelle risposte semplici, che spesso le spiegazioni sono veramente complicatissime. Ecco, siamo lieti di averlo avuto qua, avete così modo magari di andare a ricercare i suoi studi, è un altro passo informativo in più che speriamo di aver dato sul mondo di Leonardo, quindi ringraziamo ancora Pavel e sono lieto di darti il premio Festival Mundi di quest'anno come relatore qui al nostro festival. Grazie ancora a Pavel.